Io credo in Dio Padre, in gelo un derangora, io credo una parola solamente. In gelo c'è la mente, cala l'osperdo santo, cala l'osperdo santo e s'ingarnao. Maria l'uggenerao, è di Maria nascivo, è dopo che nascivo a Betilemme. Di Betilemme poi tutta buon zio pelato, con morte congiovata a mani dritta. Codici di minnita, Santa Chiesa Cattolica, Santa Chiesa Cattolica Romana. E chiamociccio, punno, ceppicci le dinate, su senza battiate batteremo. E chiamociccio, punno, peggere l'ascoltare, peggere l'ascoltare in borgatorio. Né testa né martorio, né pena né dolore, mezzo le peccature c'è l'inferno.